Rebecca dimostrò una determinazione incrollabile, rischiando l'armonia familiare e affrontando dolori personali per assicurare il futuro dell'alleanza divina, plasmando così il corso della storia di Israele. Sotto la sua guida, Jacob sarebbe diventato il padre del 12 tribù, adempiendo al promesse fatta ad Abramo e estendendo l'alleanza di Dio alle generazioni future. La traiettoria di Rebecca è ricca di fede, coraggio e complessità, evidenziando decisioni significative che ebro ripercussioni durature sia positive che negative. Ella esemplifica le suite di bilanciare le convenzioni personali con la lealtà familiare e il costo di seguire le promesse divine. Il suo viaggio, dal pozzo a diventare matriarca di Israele, illustra come Dio lavori attraverso le vite individuali, utilizzando sia forze che debolezze per adempiere e sua scopi. La storia di Rebecca si ricorda che i piani divini si dispiegano spesso in modi inaspettati, richiedendo decisioni difficili e una fede resiliente. La sua vita si invita a riflettere sulla nostra stessa risposta alla guida di Dio, specialmente quando si porta su percorsi sfidanti. Dopo aver garantito che Jacob ricevesse la benedizione di Isacco, Rebecca svolse un ruolo crucial nella complessa dinamica tra Jacob ed Esau. Quando Isacco, ormai anziano e cieco, cercò di benedire Esau, Rebecca, ricordando la profezia divina, istruì Jacob a ingannare il padre per ricevere la benedizione destinata al primogenito. Questo atto strategico portò Jacob a fuggire verso Haran, dove si rifugiò con suo zio Laban. Durant il suo viaggio, Jacob ebbe un incontro spiritual significativo a Bethel, dove Dio riaffermò le sue promesse, confermando che Jacob sarebbe stato il portatore dell'alleanza divina. Nonostante gli anni trascorsi con Laban, sposandosi con Lea e Rael e avendo 12 figli, l'influenza di Rebecca rimase vitale, assicurando la continuità delle promesse di Dio per la nazione di Israele. Rebecca dimostrò una determinazione incrollabile rischiando l'armonia familiare e affrontando dolori personali per assicurare il futuro dell'alleanza divina, plasmando così la traiettoria di Israele. Sebbene la narrazione biblica non dettagli esplicitamente la sua vita dopo la partenza di Jacob, la sua guida iniziale ebbe un impatto duraturo sul carattere e sulle decisioni di Jacob. L'influenza di Rebecca era evidente nel modo in cui Jacob affrontava la complessità del suo rapporto con Laban, le suo mogli e, infine, la riconciliazione con Esau. La decisione di Rebecca di mandare Jacob a Haran non fu solo una risposta al pericolo immediato rappresentato da Esau, ma anche uno sforzo per allineare il futuro di Jacoba con il piano di Dio. A Haran, Jacob sperimentò una crescita personale e affrontò diverse prove, riflettendo il tema ricorrente nelle storie patriarcali di Genesi, dove esilio e separazione precedono l'adempimento del destino divino. Durant il suo tempo con Laban, Jacoba subì inganni, sposò Lea e Rael e ebbe 12 figli che sarebbero diventati i patriarchi del tribù di Israele. La guida di Rebecca, sebbene indiretta dopo la sua partenza, fu cruciale affinché Jacoba rimanesse fedele all'alleanza di Dio. Quando Jacoba tornò a Canaan, affrontò nuovamente Esau. Prima di questo incontro, Jacoba ebbe un incontro spiritual significativo a Bethel, dove Dio riaffermò le sue promesse, confermando che Jacoba sarebbe stato il portatore dell'alleanza divina. Questo incontro simboleggiò la trasformazione spirituale di Jacoba e la continuità delle promesse fatte ad Abramo. L'incontro con Esau fu pacifico, dimostrando la redenzione e la guarigione delle tensioni familiari. L'influenza di Rebecca, anche assente fisicamente, garantit que Jacoba potesse prosperar e continuar la linea benedetta, consolidando il suo lascito nella formazione del 12 tribù di Israele. Rebecca, con la sua fede e le sue decisioni strategiche, lasciò un'eredità duratura che plasmò la storia di Israele, illustrando come la fedeltà individuale possa influenzare le generazioni future e assicurar la realizzazione dei propositi divini. La vita di Rebecca suscita riflessioni profonde sull'essenza della fede, dell'obbedienza e sui modi in cui le personnes affrontano le sfide di vivere le promesse di Dio in un mondo ricco di ambiguità e dilemmi morali. Comme molte figures bibliques, Rebecca è un personaggio sfaccettato, contemporanément una madre maussade à la mort et una donna con convinzioni profonde sul piano divino.
Le su decisioni, specialmente l'ingano per garantir la benedizione di Jacoba, solvano questioni sulla tensione tra l'agenzia umana e la providenza divina. Comme riconciliar le azioni di Rebecca con il piano di Dio, è stata un intervento necessario per adempiere la promessa divina a Jacoba o a riflettuto impazienza e manipolazione umana. Queste domande evidenziano la ricchezza della storia di Rebecca, incoraggiando i lettori a considerar come la mort e i propositi di Dio possano essere realizzati attraverso persone imperfette. Il suo viaggio parallelo, a quello di altre matriarchi e patriarchi in Genesi, come Sarah, se presence sa misura audaci per assicurar l'adempimento del promesse di Dio, evidenzia la sua determinazione a navigar in un mondo dove le promesse divine spesso sembrano lontane o inarrivabili. Tuttavia, la storia di Rebecca servanche come monito sul complessità di risolver conflitti da soli e sul possibili conseguenze dell'ingano e del favoritismo all'interno di una famiglia. Il suo lascito, perpetuato da Jacoba e dei suoi discendenti, sottolinea la natura duratura dell'alleanza di Dio. Nonostante le lot familiari, i tradimenti e le separazioni, la promessa di Dio ad Abramo di trasformare i suoi discendenti in una grande nazione continuava a essere adempiuta. In ultima analisi, la storia di Rebecca rivela un Dio sopra attraverso esseri umani imperfetti per realizzare i suoi propositi. La sua vita invita alla riflessione su come le nostro stesso selt, influenzato dalla fede, dalla mort e talvolta dalla paura, possano plasmare non solo il nostro destino, ma anche che lo di tutti coloro che si circondano. La disponibilità di Rebecca a fidarsi della promessa di Dio, anche di fronte a mesi moralmente sfidanti, dimostra il potere duraturo della fede e della determinazione di fronte all'incertezza. Se ti sei ispirato alla storia di fede e determinazione di Rebecca, non dimenticar di mettere mi piace a questo contenuto, iscriverti al canale e attivar le notifiche per seguire altre narrazioni arricchanti. La sia il tuo commento chi sotto condividendo cosati a colpito di più in questo viaggio di fede e perseveranza. Alla prossima! Abraham, un patriarca profondamente devoto a Dio, stava giungendo alla fine della sua vita con una preoccupazione cruciale: garantir che suo figlio, Isacco, avesse una moglie condivides la sua fede nell'unico vero Dio. Questa preoccupazione non era solo frutto del suo amor paterno, ma anche de l'importanza di mantenere l'alleanza divina con i suoi discendenti. Isacco, nato da Abraham e Sara, in età avanzata dopo anni di attesa, rappresentava la promessa di Dio di una discendenza benedetta. Abraham sapeva la continuità di questa alleanza dipendeva dal fatto che Isacco si sposasse con una donna che non solo fosse della sua stessa famiglia, ma che mantenesse anche la fede e i valori entrambi après avanti. Volva evitar che Isacco si unisse a una cananea, le cui pratiche religiose e culturali differivano da quelle di Abraham, il ci avrebbe potuto compromettere la fede e l'identità del popolo celto. Per questa missione essenziale, Abraham affidò al suo servo più fedele, che lo aveva accompagnato per molti anni, la responsabilità di trovare la moglie ideale per Isacco. In Genesi 24, 4, il servo fait un giuramento solenne, mettendo la mano sotto la coscia di Abraham, un gesto che simboleggiava impegno e fedeltà nella cultura dell'epoca. Abraham istruse chiaramente che la ricerca doveva avvenire all'interno della sua stessa famiglia, tornando nella terra di Nahor per trovare una donna adatta per suo figlio. Il servo partì con una carovana di 10 cameli, portando doni come segno di rispetto e intenzione seria. Durant il suo viaggio verso Nahor, pregò Dio per guida, chiedendo un segno specifico, che la giovane che gli offrisse acqua per lui, e per i suoi cameli sarebbe stata la scelta per Isacco. La sua fede fu ricompensata quando Rebecca, descritta come una giovane generosa e di eccellente carattere, apparve al pozzo e rispose all'offerta d'Acca un modo esemplare. Dopo aver verificato la sua genealogia e confermato che Rebecca era parente di Abraham, il servo offrì doni e accompagnò Rebecca a Hebron. Così, la missione non solo garantì un matrimonio adeguato per Isacco, ma rafforzò anche l'alleanza di Abraham con Dio, assicurando un futuro benedetto per i suoi discendenti. Abraham era determinato a garantir che Isacco, suo figlio, si sposasse all'interno della sua stessa famiglia,
alignando il matrimonio con le promesse dell'alleanza divina. Dopo ave trovato Rebecca, il servo di Abraham si prostrò in adorazione, riconoscendo la fedeltà di Dio per aver guidato Rebecca verso Dio. In Genesi 24, 26-27, il servo lodava Dio per il suo amor incrollabile e per la lealtà verso Abraham, meravigliato dalla risposta rapida e precisa al suo preghiera. Rebecca, incoraggiata e forse sorpresa, corse a raccontar alla sua famiglia gli eventi accaduti. Labano, fratello di Rebecca, notando i doni e ascoltando la storia, accolse calorosamente il servo e la sua comitiva. Come riportato in Genesi 24, 31-33, Labano dimostrò l'ospitalità tradizionale, offrando rifugio e cameli e fornendo passi. Tuttavia, il servo, con un senso di urgenza, insistet per parlar prima di mangiare, desiderando spiegar la sua missione e cercar il consenso della famiglia per il matrimonio di Rebecca con Isacco. La sua decisione rifletteva la serietà del compito, deciso a portar a termine la sua missione prima di rilassarsi. Il servo narrò tutta la storia, dal istruzioni di Abraham fino alla preghiera e al segno richesto. Condivise, come le azioni generose di Rebecca confermassero, c'era stata scelta da Dio per Isacco. La famiglia, ascoltando, riconobbe la mano divina negli eventi e accettò che Dio avesse orchestrato tutto perfettamente. La mattina seguente, quando il servo chiese gli permesso di partir con Rebecca, la famiglia inizialmente richiese più giorni per i saluti. Tuttavia, sotto pressione per l'urgenza, si rivolsero a Rebecca per ottenere la sua decisione. Dimostrando fede e coraggio, Rebecca accettò prontamente di lasciare la sua casa e la sua famiglia per seguire il piano di Dio. La sua disponibilità ad intraprendre questo viaggio sconosciuto riflette va una profonda fiducia nello scopo divino. La famiglia la benedisse, progando che diventa madre di migliaia e che i suoi discendenti prevalessero sui loro nemici, come registrato in Genesi 24, 60. Il viaggio di Rebecca per trovare Isacco non fu solo una traversata fisica, ma anche una transizione spirituale, segnando l'inizio di un'unione sacra e benedetta da Dio. Dopo il servo riportò a Isacco come Dio lo aveva guidato verso Rebecca e la sua risposta fedele, Isacco invitò Rebecca alla tenda di sua madre Sara. Questo gesto simboleggiava la sua accettazione nella famiglia e l'inizio del suo ruolo come matriarca. Comme descritto in Genesi 24, 60-67, la mort tra Isacco e Rebecca portò conforto e gioia al cuore di Isacco dopo la perdita de la trasformando il loro matrimonio in una connessione profonda e personale. Col passar del tempo, Rebecca rimase incinta di gemelli, Jacob ed Esau, dopo Isacco pregò per lei, poiché era stato precedentemente stérile. Durant la gravidanza, Rebecca sentit i ragazzi lotar d'entre di sé e cercò il consiglio di Dio. Il signor le rivloche d'unazioni erano d'entre di lei e chez il primogenito avrebbe servito il più giovane. Annunciano la futura relazione tra Jacob e che rappresenterebbero destini contrastanti per le rispettive nazioni. Man mano i ragazzi crebbero, Isacco mostrava preferenza per Esau, un habile cacciator, mentre Rebecca favoriva Jacob, un uomo più tranquillo e casalingo. Queste differenze creavano tensioni familiari. Quando Isacco invecchiò e iniziò a perdere la vista, pianificò di benedire Esau con i diritti di primogenitura. Rebecca, ricordando aussi della profezia divina, istruit Jacob a travestirsi da Esau per ricevere la benedizione. Jacob, sebbene esitante, seguì le indicazioni di sua madre, coprendo le mani, e il colo compelli di capra, e preparando un pasto simile a quello di Esau. Il travestimento e l'aroma familiar inganarono Isacco, che benedisse Jacob, assicurandogli prosperità e la continuazione del promesse di Quando Esau scoprit l'ingano, rimas devastato e jurò di uccider Jacob, costringeant Rebecca a intervenir nuovamente. Convince Isacco a permettere a Jacob di fugir verso Haran, garantendo la sua sicurezza e la continuazione dell'alleanza divina. Le azioni di Rebecca, sebbene controverse, dimostrarono il suo fermo impegno verso il piano di Dio per la sua famiglia, assicurando la preservazione delle promesse divine per le future generazioni di Israele.